Oh cavoli, il mio posto preferito! Oh cavolo, il mio posto preferito! Mi scusi? Oh cavoli, il mio posto preferito! Mi scusi signore? Oh cavoli, il mio posto preferito! Mi scusi? Vattene via dal mio posto preferito Finalmente è il mio posto preferito Ma porca troia Ehi lei mi scusi Ciao ragazzi vi ricordo che potete sostenere il canale iscrivendovi Abbonandovi o pigiando tutti i tasti che trovate in descrizione Andando a vedere anche il fumetto che stiamo scrivendo insieme a Davide Ciao Ciao